Un tuffo indietro nel tempo con i brani che hanno fatto la storia della musica italiana. Roberto Satti, in arte Bobby Solo, ha così incantato con la sua voce inconfondibile una piazza Masaccio stracolma. Io adesso faccio molto rock and roll e ho notato alle prove che ai giovani e ai bambini piace molto il rock and roll. Io lo faccio dal 58, però prima volevano più le solite canzoni classiche. Adesso rock and roll, blues e country in Italia piace molto a tutte le generazioni. Chiaramente è un po' la lacrima, se piangi se ridi, non c'è più niente da fare, e anche nell'80 gelosia. E io vorrei continuare fino a che la gente non si stufa di me. Vorrei fare anche un disco di blues, un disco di rock, e poi mi piacerebbe fare un disco con un tributo mio, con la mia voce, il mio stile, ai cantautori italiani, da Lucio Dalla, da Gregori, a Venditti, a Lucio Battisti, a Baglioni. Cantautore, chitarrista ed attore, Bobby Solo ha chiuso il fine settimana del Perdono di San Giovanni Valdarno. Abbiamo voluto veramente ricostruire una festa popolare, quindi se devo esprimere, dovesse esprimere un desiderio, che potesse essere ancora più popolare e tradizionale di quanto non l'è stato già moltissimo quest'anno.